Nel senso di raccolta di opere d'arte, la parola museo inizia a essere impiegata nel corso del XV secolo, in piena età umanistica, quando le corti italiane ed europee si dotano di ricche collezioni di oggetti e materiali, dalla scultura antica alla pittura contemporanea, dagli strumenti scientifici alle gemme e pietre incise, alle monete e medaglie antiche e moderne, dai naturali a testimonianze le più varie del mondo naturale, agli artificiali, macchine e automi, solitamente riuniti e ordinati in piccoli e preziosi ambienti, gli studioli o in armadi e ampie sale, le Wunderkammer della cultura centroeuropea, veri e propri luoghi delle meraviglie nei quali natura e arte si fondono per creare una visione fantastica del mondo. Tuttavia questi luoghi privati erano difficilmente visitabili e in ogni caso mostrati a ospiti selezionati, mentre il carattere distintivo dei musei moderni, a partire dal XVIII secolo, è il suo essere un luogo pubblico, non solo in quanto aperto a tutti e affidato alla gestione di enti e istituzioni pubbliche, ma anche perché è quasi sempre originato da un atto pubblico di acquisizione di singole opere o di intere collezioni, sia per donazione e lascito, sia per statalizzazione o espropriazione, sia per acquisto. La nuova tipologia del museo compare come caso isolato e limitato sul finire del XVII secolo, quando nel 1683 l'Università di Oxford delibera di aprire alla libera frequentazione degli studenti le collezioni d'arte donate all'Ateneo inglese da Ashmole, divenuto poi l'Ashmolean Museum di Oxford. Questo avvenimento venne poi seguito dall'apertura del Museo Capitolino a Roma nel 1734, dalla donazione allo Stato di Toscana nel 1743 di tutte le raccolte principesche, da parte dell'ultima discendente dei Medici, Maria Luisa de' Medici, la quale vincolò il lascito alla sua fruibilità pubblica, e dell'inaugurazione a Londra del British Museum del 1753, con l'esplicito obiettivo di farne un museo scientifico che raccogliesse le testimonianze di tutta la civiltà umana.